Cronache Trevigiane, un programma in collaborazione con Un'Industria Treviso, Casatella Trevigiana DOP, provincia di Treviso. Z Group, Communication by Image. Nuova puntata di Cronache Trevigiane, come già detto, dedicata al ventennale della ciliegia di Maser. Siamo in mezzo alla gente, come conviene da queste parti, per un prodotto che ha tanto da dire. Lo scopriremo nel corso della puntata, ma intanto vi presento il sindaco di Maser. Buona giornata, e il vice sindaco. Volevamo cominciare così perché ci sono tante emozioni, tanti sentimenti che un primo cittadino porta con sé a queste iniziative, ma soprattutto ad un ventennale. Emozioni e sentimenti sicuramente, anche perché se non ci sono queste due cose, diciamo, all'interno di ogni persona, ognuno di noi, ogni partecipante, manca sicuramente la parte più importante. Ventennale della ciliegia, una data importante perché segna una storia di 20 anni, quindi una dedizione, un impegno da parte della Proloco e quindi di tutti appunto i volontari che collaborano per la realizzazione di questa mostra. È un ventennale dove che questa amministrazione mi vede in veste per me come primo anno di amministrazione, che ha voluto proprio in via proprio esclusiva sostenere la Proloco nella organizzazione e nella divulgazione e promozione proprio di questa mostra. Ecco, infatti sindaco, per lei questo ventennale non è un punto d'arrivo ma un nuovo punto di partenza. L'obiettivo è proprio questo di questa amministrazione, dare appunto fiducia, far sì che i produttori trovino la fiducia in questo prodotto, in particolar modo oggi appunto che è quello della ciliegia. Lo dimostra anche, sicuramente il progetto, abbiamo un progetto importante che è quello appunto di sostenerli, lo dimostra anche il fatto che oggi ci sono la presenza appunto dei vari rappresentanti delle appunto cooperative, associazioni, rappresentanti appunto provinciali, regionali, quindi diciamo la volontà proprio di creare sinergia e quindi sostenere con impegno e forza appunto i produttori. Grazie. E il sindaco lavora ovviamente gomito a gomito con gli altri componenti della giunta comunale. Qui abbiamo il vice sindaco che porta con sé però una grande esperienza nel mondo dell'agricoltura, che porta a sua volta con sé delle emozioni particolari, no? Vogliamo ricordare anche papà Benedos. Certo. E sono molto emozionata in questo ventennale della mostra della ciliegia perché mi porta ricordi 20 anni fa, quando è iniziata per la prima volta. Mio padre allora, Fidenzo Benedos, consigliere regionale, è stato qui all'inaugurazione. Io vengo dal mondo dell'agricoltura perché sono figlia di agricoltori, quindi mi medesimo con loro, con gli agricoltori. Mi dispiace anche per per il tempo non tanto favorevole che non ha permesso anche il primo raccolto della ciliegia. Speriamo. Ecco, io dal cassetto dei ricordi estraggo anche un'altra chicca. Qui fece la prima uscita da assessore all'agricoltura un giovanissimo Luca Zaia. Sì, la ricordo benissimo, la prima uscita era pochi giorni che era stato nominato assessore, è stato invitato qui e qui è la prima uscita da assessore all'agricoltura e da qui diciamo è partita anche la sua grande carriera. E allora una villa di Maser che ovviamente porta fortuna, e questa è un'occasione per dirvi venite in questo territorio straordinario. Sindaco, grazie, vice sindaco, grazie anche a lei. Noi ci fermiamo qui e tra poco tantissime altre testimonianze sulla ciliegia di Maser, sentiremo la produzione e quant'altro, ma andiamo un po' a scoprire la solidarietà in questo servizio di Cronache Trevigiane. Solidarietà, un valore che nel nostro territorio fa rima con concretezza e impegno. Ascotrade, azienda leader nella fornitura di gas, da sempre sostiene le associazioni di volontariato. Un esempio è la donazione a favore dell'Associazione Volontari di Quinto di Treviso La Realtà, impegnata nell'organizzazione di attività ricreative e momenti d'incontro per le persone afflitte da disabilità. Sentiamo il presidente di Ascotrade, Stefano Busolin. Oggi siamo in realtà presenti con un piccolo contributo, direi quasi simbolico, ma è significativo della nostra presenza e l'attaccamento che il gruppo Ascopiave, che opera da 50 anni in questo territorio e in molte regioni del nord Italia ormai direi, e quindi è un gruppo operativo attento alle dinamiche del territorio. Questa è una società che nasce grazie ai 93 comuni della provincia di Treviso.
lo dicevo prima, 50 anni fa, e quindi non bisogna mai dimenticare e mai interrompere questo cordone ombelicale con il territorio. La realtà, un'associazione che rende un gran servizio sociale al territorio, tutto su base volontaria, un impegno sottolineato anche dalla presenza dei rappresentanti delle istituzioni come l'onorevole Giampaolo Dozzo. Quindi è giusto stare vicino, è giusto dare il nostro apporto, è giusto che l'amministrazione e la politica in genere si accorgono di queste associazioni, perché per esempio la realtà ha fatto un qualcosa di veramente grande. Quinto di Treviso, un angolo della Marca dove la solidarietà è di casa. Sentiamo le considerazioni del sindaco Mauro D'Alzirio. I volontari vanno ringraziati e stimolati cercando di portare i giovani all'interno del mondo del volontariato, e questo ne ho discusso anche col presidente dell'associazione volontari La Realtà, nel cercare di portare i giovani a contatto con i disabili che frequentano questa associazione. Presente anche il presidente del Consiglio provinciale di Treviso, Fulvio Pettenà, che a testimonianza della grande attività sociale di Quinto ci parla di un'altra iniziativa. C'è un motoraduno a livello regionale che porterà qui oltre 2000 presenze, e il ricavato di questa manifestazione andrà sicuramente alla solidarietà. Il presidente della realtà coglie l'occasione per ringraziare tutte le persone e gli enti che sostengono le attività dell'associazione. Sicuramente tutti i volontari e la gente comune che ci aiuta tutti i giorni, e in particolare il comune che ci ha dato il terreno, altrimenti senza di quello non si poteva fare, il centro Marca Banca, l'onorevole Dozzo e oggi un nuovo amico dell'associazione che rappresenta la società Lasco Trade. Ed entriamo in questo studio ideale dedicato al ventennale della mostra della ciliegia di Masera. Siamo qui nei giardini di questa splendida villa palladiana assieme a Marco Prosdocimo, assessore di provincia di Treviso, e a Marco Marcolin, sindaco di Cornuda, per dei motivi particolari. Allora, continua la promozione del territorio e la provincia di Treviso ovviamente sta vicino ai prodotti del proprio territorio. Prosdocimo. Ma intanto ringraziamo il comune e la Proloco per quello che hanno fatto. Noi abbiamo dato un piccolo contributo, nel senso che abbiamo ospitato la presentazione di questa importante ventennale in provincia di Treviso, quindi abbiamo dato quella visibilità a livello provinciale. Tra l'altro ciliegia di Masera vuol dire ciliegia dei trevigiani, perché ha un mercato comunque locale, non è ancora così conosciuta fuori, però dà una certa soddisfazione a quel centinaio di produttori che coltivano 70 ettari a ciliegio. Quindi è una realtà. Assessore, io però vi ho voluti insieme per testimoniare un momento che sta vivendo questa provincia davvero particolare, ovvero le nuove DOCG del Prosecco, la Valdobbiadene Conegliano DOCG e l'Asolo DOCG. Siamo reduci da un educational con la primavera del Prosecco che ha portato 15 giornalisti nel territorio. Sì, questa è la volontà di dire che la produzione di qualità ha uno spazio, gli si dedica lo spazio dovuto per la promozione, cioè vanno sempre promosse le eccellenze. Stiamo parlando di Asolo DOCG, quindi 2,5 milioni di bottiglie, di Conegliano Valdobbiadene DOCG circa 60 milioni di bottiglie nel 2009. Marco Marcolin, sindaco di Cornuda, che ha voluto ideare questo evviva alla DOCG, all'Asolo DOCG. Cornuda, lo dicevamo poc'anzi, è uno snodo tra il Montello e i Colli Asolani. Sì, tra i 15 comuni che compongono questa DOCG, Cornuda si pone proprio al centro in un ideale simbolo dell'infinito. Quindi un territorio vocato per la sua indipendenza, anche se Cornuda è uno dei 3 comuni che totalmente ricoprono questo ruolo e hanno la totalità del territorio vocato alla DOCG. Una DOCG che ha grandissime potenzialità, il prosecco straordinario anche di queste colline. Noi vogliamo promuovere appunto con questo evento, con questo forum, proprio iniziare da questo prodotto del territorio, un prodotto superiore proprio per qualità e per disciplinare che si sono dotati i vari agricoltori, e vorremmo fare veramente squadra finalmente per il territorio e portarlo in alto. Grazie sindaco, grazie assessore. Noi vogliamo sapere com'è andata l'educational della primavera del Prosecco, ma sentiamo anche quello che poi ci dicono, come ci vedono dei giornalisti nazionali e anche un giornalista della Baviera. A tra poco.